Signore che ci ha creati con amore di Padre e che attende che ritorniamo a Lui, ora ascolta anche la nostra preghiera. Con questa fiducia diciamo: venga il tuo regno, Signore. Perché la Chiesa cresca in unità e in santità. Preghiamo. Venga il tuo regno, Signore. Perché i popoli crescano in giustizia e solidarietà. Preghiamo. Venga il tuo regno, Signore. Perché sulla terra si viva nella pace e nella riconciliazione. Preghiamo. Perché i malati ricevano cure adeguate e attenzione premurosa. Preghiamo. Perché i bambini siano aiutati a crescere con amore, fermezza e pazienza. Preghiamo. Perché gli orfani trovino aiuto e accoglienza. Preghiamo. Perché le comunità cristiane crescano nella fede, nella speranza e nella carità. Preghiamo. Perché ognuno di noi possa ogni giorno morire e risorgere con il tuo Figlio Gesù. Preghiamo. O Dio, che come un padre ci conosce e ci chiami per nome, fa che oggi compiamo passi che ci avvicinano a te. Te lo chiediamo per Cristo nostro Signore. Amen. Canto a pagina 10. Fratelli e sorelle, perché il mio e vostro sacrificio sia gradito a Dio Padre Onnipotente. Accogli, o Signore, il nostro sacrificio di espiazione e di lode, nel devoto ricordo di Maria, Regina della Pace. E concedi alla tua Chiesa i doni dell'unità e della concordia. Per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi. In alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza, renderti grazie, o Padre, per le meraviglie che hai operato in Maria,
Vergine e Madre. E lei, l'umile Angela, che accogliendo l'annunzio dell'angelo Gabriele, concepì nel grembo virginale Gesù Cristo nostro Signore. E la Madre, piena di fede, che stette intrepida presso la croce, dove il Figlio, per la nostra salvezza, pacificò nel suo sangue il cielo e la terra. E la vera discepola di Cristo, principe della pace, che insieme con gli apostoli attese in preghiera il Consolatore da te promesso, lo spirito di unità e di pace, di gioia e di amore. E noi, uniti agli angeli e ai santi, cantiamo senza fine l'inno della tua gloria. Del tuo spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue del Signore nostro Gesù Cristo. Egli, consegnandosi volontariamente alla passione, prese il pane, rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti, questo è il mio corpo, offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice, di nuovo ti rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti, questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza, e ti rendiamo grazie perché ci hai resi degni di stare la tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo. Lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra. Rendila perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Domenico, i presbiteri e i diaconi. Ricordati anche dei nostri fratelli e sorelle che si sono addormentati nella speranza della risurrezione,
nella tua misericordia di tutti i defunti, a metterli alla luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia, donaci di aver parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria, Vergine Madre di Dio, San Giuseppe, suo Sposo, gli Apostoli, San Francesco, Santa Chiara e tutti i Santi che in ogni tempo ti furono graditi. Gesù Cristo, tuo Figlio, canteremo la tua lode e la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Amen. Obbediente alla parola del Salvatore e formati al suo divino insegnamento, osiamo dire: Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci Liberaci, o Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni e con l'aiuto della Tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore, Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai Tuoi Apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace. Non guardare ai nostri peccati, ma alla fede della Tua Chiesa, e donale unità e pace secondo la Tua volontà. Tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. La pace del Signore sia sempre con voi. Abbiatevi il dono della pace. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, dona a noi la pace. Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo. Beati gli invitati alla cena dell'agnello.
canto a pagina 45. Preghiamo. Per questa comunione al corpo e sangue del tuo Figlio, donaci, o Padre, lo spirito del tuo amore, perché insieme con Vergine Maria, Regina della Pace, diventiamo anche noi costruttori della pace che Gesù ci ha lasciato come segno della sua presenza in mezzo a noi. Egli vive e regna nei secoli dei secoli. Il Signore sia con voi. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Nel nome del Signore andate in pace. Silenzio di chi scopre una presenza.